Come aggiungere un link ai social Puoi aggiungere singole icone social per collegare i tuoi account al tuo sito Clicca a sinistra sulla barra degli elementi Clicca su social Vai sul link social E trascina l'icona che preferisci Ricorda di aggiungere l'URL o il numero di telefono In base all'icona scelta Per modificare lo stile dell'icona Clicca sul componente con il tasto sinistro del mouse Clicca sull'icona stella E scegli lo stile che preferisci